Oh Cari amici di game style io sono aldo e oggi siamo qui con francesco manuel gino e daniele e oggi faremo per voi un video molto speciale, infatti oggi faremo una crossbar challenge e niente, crossbar challenge bisogna colpire la traversa e niente, insomma, chi la colpirà più volte vincerà, diciamo, anche se onestamente non siamo molto bene, a parte qualcuno abbiamo il campione mondiale di crossbar challenge ricordiamo che lo facciamo solo per loro perché oggi ci sono almeno 73 gradi esatto, ragazzi, fa un caldo assurdo meno male che forse sta per piovere, quindi forse ci prendiamo qualche goccia, ci infrescheremo andiamo, alla! peccato, peccato può scappuntare oh no, vediamo la prima ma che cazzo hai preso? era piena proprio, era proprio piena ma sei scemo ma ti devi mettere in porta per prendere dammi la parte oh no, attenzione l'esterno peccato, peccato ragazzi, ce l'ha fatta Manuel ma che balle di niente, è di merda vai, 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 vai di niente che cazzo ah che cazzo Oh Oh dirabona dirabona oh la devo provare io Oh Paccalo Peccato Daniele Vai Gino un altro C'è un job pro Alemane Mirabona Yes Eh già Buu Pam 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 Buu Puffa Buola Rante Nura Ah Punto Ancora Vabbè Ce la fai due volte di fila no no giro cazzo che cacata eh che stai facendo addirittura ma no ma no ottimo ancora di napola una santa bella cacata bella cacata oh no no vai no look guardate le camera non è fatto il cazzo da green ma c'è un posto vabbè diciamo che devo fare io l'ultimo oh no no e quindi cari amici di canisteria questa è la crossbar challenge di games time il signor Mario l'ha vinto proprio vincitore incredibile complimenti e niente se non ti sia un pavone anche signor Gino si ma no dobbiamo vedere i replay di queste niente traverse e niente quindi spero che vi sia divertiti vi ricordo lasciate un bel mi piace iscrivetevi al canale un commento su youtube ovviamente mettete qui la pagina facebook alla prossima bella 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 bella